Mio padre mi ha chiesto, come ricompensa per questo sacrificio, di essere sepolto lì, nella sua terra, e così lo abbiamo accontentato, lo abbiamo portato. Poi, dopo 10 anni, è deceduta anche mia mamma e l'abbiamo anche lei portata vicino a suo marito, vicino al suo mare, nel cimitero di San Martino. A decenni di distanza i ricordi sono ancora vividi, il dolore tangibile, così come il senso di appartenenza. Federica Agric ha 73 anni e vive a Mogliano, ma il suo cuore è ancora lì, dove hanno chiesto di essere sepolti i suoi genitori, e questo dopo una vita da esuli. Rappresenta la storia di una comunità e di tante famiglie. La panchina inaugurata in piazza Serenissima a Castelfranco Veneto è dedicata a Norma Cossetto, la studentessa italiana, istriana di un villaggio nel comune di Visignano, uccisa dai partigiani jugoslavi nei pressi della foiba di Villa Surani nell'ottobre del 1943, a 23 anni. A fine novembre la mozione per la titolazione in Consiglio Comunale aprì un confronto aspro fra maggioranza e opposizione, quest'ultima uscita dall'aula parlando di una strumentalizzazione della storia. C'erano state le polemiche, penso che però dopo l'inaugurazione di oggi, dopo aver sentito anche le testimonianze che abbiamo potuto ascoltare oggi, le polemiche passino in secondo piano. Credo che da parte di tutta l'amministrazione ci sia grande orgoglio di aver potuto lasciare anche nella nostra città un segno in ricordo dei tanti italiani che sono caduti nelle foibe, un segno in ricordo di Norma Cossetto. Troppo spesso viviamo situazioni di negazionismo, riduzionismo o giustificazionismo. Questo non è accettabile. Norma Cossetto è morta per un semplice motivo. Come diceva Nazario Sauro, giura su questa terra e farai giurare ai tuoi fratelli di essere sempre, ovunque, prima di tutto italiani. Norma Cossetto ha fatto così, era italiana, ne andava fiera e per questo è stata uccisa. Io ho sempre detto, posso stare lontana da quella terra anche per 2, 3 anni, 4 anni, anche un tempo infinito volendo, però quando io ritorno lì è come se l'avessi lasciata il giorno prima, è la mia terra.